Costruisci la tua strada impastando con le mani il tuo reale. Assorbi le esperienze come il pane con il latte. Sussurra segreti con occhi vischi davanti a porte socchiuse. Spiega le tue ali per non cadere in visci nei palmi. Srotola le tue sete di pensieri lucidi di gioie. Accogli le virgole di tristezza ma scrivi pagine di punti fermi. Semina meraviglie, coltiva, zappa la terra della tua esistenza. Estirpa la noia come gramigna e non ti curare dell'ortica che può ferire le tue corse. specchiati in laghi di acqua limpida e non su fredde superfici di mera apparenza. Sii gulla come una madre per i tuoi ideali. Sii forza come un padre per le tue aspirazioni. Sii lievito per i tuoi sogni più profondi. Sii luce che danza nelle stanze del cuore e costruirei la tua strada e un passo dopo l'altro. sarai anima mutevole che assorbe ogni sfumatura limpida del mondo. Grazie. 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 Grazie.